Tonno rosso, in Sicilia impazza l'allarme. Dopo i 100 casi di palermitani finiti in ospedale nel giro di 2 giorni per intossicazione da istamina provocata dall'ingestione di tonno in cattivo stato di conservazione, arrivano i controlli delle forze dell'ordine a tappeto su tutta l'isola. E così i blitz hanno portato al sequestro in Sicilia di 233 quintali di tonno guasto o fuorilegge. Nel dettaglio sono stati requisiti a Palermo 20 quintali di tonno, da Cireale 140, da Cicastello 18, a Cefalù 25, a Messina 30. Sembra essere uscita immune da questa emergenza Agrigento. Ad oggi nella città dei Templi nessun controllo e nessun caso di avvelenamento da tonno. Il tonno deve essere fresco naturalmente, giusto? Che se non è fresco di solito usano molti quelli congelati e questi che non sono controllati, però qua ad Agrigento si consuma un po' di meno. Poi il tonno deve essere, la prima cosa che deve essere fresco e poi si mette esposto già disossato, quindi è difficile che la gente lo conosce e non si fida. Però se è fresco e sono pescati questi di giornata possono stare tranquille le persone. Come si conserva? Il tonno deve essere conservato intanto in cella quando è fuori o sulle barche qua come da noi, col ghiaccio messo bene. E poi se si congela, poi quando si scongela non si deve ricongelare. La prima cosa, questo che succede avvelenamenti. Poi questi casi che sono successi a Palermo non lo so perché cosa è successo. Sicuramente erano quelli congelati. Si parla tanto di pesca illegale, raccontano che il tonno quando lo pescano rimane sott'acqua a volte diversi giorni. È questo che lo fa rovinare, lo fa guastare? No, se sta sott'acqua perché lo pescano resta vivo, quindi non è questo il problema. Quindi sta sempre nell'acqua e nelle gabbie perché lo mettono nelle gabbie quando lo pescano. Però resta vivo, quindi non è il problema è questo. Ma del resto, dalle testimonianze raccolte, quello che ne esce fuori è che ad Agrigento la gente non usa consumare tonno, se non in scatola o affumicato. Un pesce che utilizzo per lo più in scatola, fresco non sono abituato a consumarlo, però sì, sicuramente è un allarme questa situazione da tenere assolutamente sotto controllo. Lei in genere consuma tonno, ha sentito dei casi di avvelenamento a Palermo? Sì, l'ho sentito e di tonno non ne consumo proprio. Non ne consuma abitualmente o a fronte di queste emergenze? Di solito prendo pesce comune. Ho letto ieri qualcosa su internet. È preoccupata? Lei è un pesce che in genere usa oppure no? No, non sono preoccupata perché non lo consumiamo molto in famiglia. Salve, buongiorno, sta comprando del pesce? Sì, Ha sentito dell'allarme tonni a Palermo, 100 persone intossicate? ne ho sentito parlare, sì. È un pesce che abitualmente consuma, ne è preoccupato di questo allarme oppure no? No, non sono preoccupato perché di solito lo prendo in scatola, non lo prendo fresco.